Si è concluso ieri al plesso della scuola Giovanni Paolo II al villaggio Mosè, che fa parte dell'istituto comprensivo Rita Levi Montalcini, il progetto PON denominato Sport di classe, la scuola primaria, muoviamoci con lo sport. Gli alunni si sono cimentati in gare sportive davanti ai genitori e ai docenti che durante l'anno hanno provveduto alla loro formazione sportiva. Presente il dirigente scolastico Costanza. È stato un anno estremamente significativo e importante, questa è la giornata conclusiva di questo progetto PON, uno dei 12 progetti PON che quest'anno l'Istituto Rita Levi Montalcini nei vari plessi, ben 8, ha portato avanti. Progetti PON che riguardavano la lingua inglese, progetti che riguardavano il riciclo, un altro progetto PON molto importante è stato quello sulla vita del giudice Levatino, dove i ragazzi hanno prodotto un documentario estremamente importante. Oggi è la giornata conclusiva di questo progetto Muoviamoci con lo sport, che è stato un progetto non solo per far socializzare sempre più bambini, ma soprattutto è stato un progetto per dare loro l'opportunità di muoversi. Oggi i bambini per tante situazioni spesso fanno uso di tablet, di telefonini, anche se l'età è così piccola, però hanno un'età così piccola, però ripeto, noi abbiamo voluto dare l'opportunità a questi bambini di fare sport come momento di aggregazione, di socializzazione, ma fare veramente attività fisica, e devo dire in questo grazie ai 2 tutor che hanno condotto per il modulo per ben 60 ore, quindi che si è sviluppato presso il plesso Papa Paolo Giovanni II, che ha dato ottimi risultati. Molto importante perché i bambini spesso oggi fanno vita sedentaria, proprio per questo noi abbiamo voluto fare questo progetto, abbiamo partecipato ad addirittura altre attività. Ieri abbiamo fatto un progetto sport di classe che ha coinvolto i bambini più piccolini della scuola primaria, e dico questo per dimostrare che la scuola attende a tutte le dinamiche che provengono dal territorio, ma allo stesso modo la scuola attenta affinché i propri bambini abbiano un'offerta formativa più ampia possibile e possano avere quell'opportunità tale da migliorare il loro status, il loro modo di essere, il loro modo di vivere. È stata una bellissima esperienza dove gli alunni hanno sviluppato non solo le abilità motorie, ma anche lo star bene con se stessi e con gli altri nell'ottica dell'inclusione sociale. La tutor sportiva Marinella Ferranti è stata abbastanza capace, coinvolgendoli attivamente in questo percorso, dove i bambini hanno dimostrato veramente interesse e grande entusiasmo. Loro hanno consolidato tante competenze, tra l'altro hanno utilizzato percorsi misti, staffette con piccoli e grandi attrezzi, hanno utilizzato anche la musica per abituarli al ritmo motorio, hanno utilizzato anche coreografie, semplici coreografie, hanno fatto anche progetto di attività anche alimentare, anche sulla sicurezza e prevenzione della salute, insomma è molto ricco come tipo di progetto.